La mia vita è la competizione, ma le false apparenze di questo mondo mi fanno veramente schifo. Peccato che del vostro stile da strada alla Latin War Competition non ce ne facciamo proprio niente. Ma che stai dicendo, Shanna? Io pensavo che tu fossi diverso da tutti gli imbecilli del tuo mondo. Chi cazzo ti credi di essere? Tropical Sam! The Latin Dream